Vieni Ale! Sì la sto facendo vieni! Non dargli la schiena! Non dargli la schiena lui fa i cavoli suoi! Vieni Ale! Vieni, vieni, vieni! Mamma! Mamma! Guarda che il vent! Dai calmo! Oddio! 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 Fermi! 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 Luceva io a 3 metri d'Alessandra! Fermi! Fermi! Luceva io a 2 metri! Fai spaventa e dormi! Che figata! Fai spaventa e dormi! Luceva io a 2 metri! Mi hai fatto il video? Sì! Cos'è? Sì! Sì! Grazie a tutti.